E quindi 28 aprile, il secondo step della quinta edizione del Premio Art, questo premio che coinvolge tutti i linguaggi artistici, si svolge al Caffè Letterario di Roma, è alla quinta edizione e ha visto, cara Serena Bilancieri, che è una delle artiste partecipanti a questo step, ben 30.000 persone che hanno votato online sul sito premioart.it l'artista preferito. Allora, Serena Bilancieri, la vedete? Ciao a tutti. Ecco, è una bellissima ragazza, questo lo vedete, è anche un artista diciamo di pittura materica. Ci parli un pochino delle tue opere? Sì, intanto ciao Pomela, grazie di essere qua, sì, di ospitarmi. Sì. I miei quadri sono quadri materici e quest'ultima serie che ho esposto in questa esposizione l'ho intitolata Cuore in verso perché nei miei quadri ci sono delle lettere e cercando bene ci sono scritte non solo delle parole ma anche delle frasi, addirittura dei versi interi e di poesie. Ok, che però ti blocco un attimo. Sì. Del tuo libro per caso? Perché è anche scrittrice, oltre che fotografa e tanto altro, è anche scrittrice. Ho pubblicato una raccolta di versi che si intitola Introspettiva e a me è sempre piaciuta la pittura materica e dopo che ho pubblicato il libro mi è venuta l'idea di mettere nell'arte dei quadri anche quella della scrittura, cioè di unire le due arti. E quindi nelle mie lettere ci sono scritti dei versi in realtà. Ecco, c'è proprio una mappa in realtà di. Sai, noi abbiamo fatto, facendo una delle puntate di What's Art, che è questo talk show che facciamo qui al Caffè Letterario, parliamo di arte, abbiamo fatto un'intervista molto bella a Cheope, che sarebbe il figlio di Mogol, eppure lui introduce le lettere, non so se per caso hai visto quella puntata, è un bravissimo artista tra l'altro, lui di base sta a Milano, e, insomma questo a noi ci chiamiamo Caffè Letterario, quindi capisci che quando io ho visto le tue opere durante la selezione ho detto questo direi che si presta particolarmente. Meno male, sì. Quindi diciamo questi quadri sono leggibili di fatto. Sì, sono leggibili, c'è una mappa dietro e dove uno vede dove sono le parole, poi c'è la frase che c'è scritta. E la pittura materica, ritornando alla pittura materica, a me è sempre piaciuta perché ora sto usando la sabbia e anche una grana più grossa, però ho iniziato con la stoffa lavorata con la colla, con l'erba secca, con il silicone, con vari materiali e mi piace proprio l'idea della tridimensionalità perché con la luce del giorno i quadri prendono vita, quindi messi anche vicino a una finestra mi piace l'idea che vivano, no? Nella stanza e quindi si muovano. Oltre che la luce c'hanno l'ombra, no? Quindi infatti ci sono queste lettere che poi chiaramente a seconda di dove vengono messi queste opere c'è l'ombra che cade, quindi si modificano tra virgolette a seconda appunto della luce dell'ombra che gli cade. Beh Serena, direi che le tue opere qui al Caffè Letterario si prestano particolarmente, no? Bene, mi fa molto piacere, ci stanno benissimo sia come arte come diciamolo, facciamo parola. Pubblicità anche al Caffè Letterario, direi che è un bel posto, che ne dici? Spazio delizioso, io c'ero stata una volta, sicuramente lo conoscerete, venite perché merita assolutamente, poi è arredato in una maniera eccelsa, quindi allora ci siamo fatti una bella pubblicità, direi comunque passate per le prossime 2 settimane e quindi se volete vedere le opere di Serena Bilancieri, lei non ci sarà concretamente ma ci saranno le sue opere, venite sicuramente al Caffè Letterario per il Premio Art.